I carabinieri della stazione del villaggio Mosè di Agrigento nella giornata di ieri sono intervenuti presso una nota pizzeria ristorante di Viale Sciascia al villaggio Mosè, inattiva da oltre un mese, in quanto avevano segnalato degli strani movimenti al suo interno. Giunti sul posto, i militari dell'Arma hanno sorpreso il titolare, una persona di 60 anni, residente sul posto, che era intento a bruciare all'interno del forno utilizzato per la cottura degli alimenti del materiale di risulta e di scarico costituito dai resti di un fabbricato in legno truciolato smaltato. Sul posto è immediatamente intervenuto il personale dell'ARPA della Regione Sicilia, che ha classificato i rifiuti in speciali non pericolosi. Il forno e il materiale sono stati così sequestrati e messi a disposizione della Procura della Repubblica di Agrigento per i successivi accertamenti. L'uomo è stato denunciato a piede libero per l'ipotesi di reato di incendio di rifiuti speciali.